Adesso spaccheranno tutto lì Lui adesso va su, spacca tutta la porta, dilania tutto Però qualcuno c'era dentro, è spuntato qualcuno Grazie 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 Stiamo che ne sta arrivando un altro Grazie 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 Guarda la tua ambulanza Ecco il fumo che esce Per fortuna che non è ancora Se no lì c'era una sfiammata Oh sono entrati Io che guarda il lavoro Porca troia Ah ci sono le fiamme dentro E l'eve Insanale Grazie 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 a tutti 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 Grazie a tutti